Non si può stare lì perché lì c'è lo sbarco Qua c'è tutto il suo ribca Ma c'è tutto qui, c'è tutto qui C'è tutto qui, c'è tutto qui Che stai facendo ai pezzi? A me piacciono quelli lì A me piacciono quelli neri Ma come? Parate o fritti? Ma come? Ma come? No